ascolta secondo te quanti ne ho bevuti di questi? saranno una decina lo sai che stanotte ho sognato il tuo povero papà? ho sognato il tuo papà e mi ha detto senti nel sogno eh guarda giuro è nel sogno che ti ha detto? mi ha detto guarda senti vai vai da mio figlio Michelino ti chiami tu vero? si è mio padre dice vai da mio figlio Michelino e gli dici beh me l'ha detto nel sogno eh giuro e gli dici vai la che ti offro da bere così mi ha detto ascolta quando sono mio padre fatti dare i soldi anche ho capito ho capito ho capito che qua non mi ascolta mai nessuno oh c'è Filippo aspetta se Filippo Filippo vieni qua che beviamo un bicchiere Filippo vieni a bere non posso sono Astemio? è Astemio non è Filippo Astemio vieni a bere non si chiama Filippo Astemio che nome Astemio?